le ricordanze, vaghe stelle dell'orsa, io non credea tornare ancora per uso a contemplarvi sul paterno giardino scintillante e ragionar con voi dalle finestre di questo albergo ove abitai fanciullo e delle gioie mie vidi la fine. Quante immagini un tempo e quante folle creommi nel pensiero l'aspetto vostro e delle luci a voi compagne, allora che tacito, seduto in verde zolla, delle sere io solea passar gran parte mirando il cielo ed ascoltando il canto della rana rimota alla campagna. E là l'occiola errava appo le siepi, in su l'aioli, susurrando al vento i viali odorati ed i cipressi là nella selva, e sotto al patrio tetto suonavan voci alterne e le tranquille opere dei servi. E che pensieri immensi, che dolci sogni mi ispirò la vista di quel lontano mar, quei monti azzurri, che di qua scopro e che varcare un giorno io mi pensava, arcani mondi, arcana felicità fingendo al viver mio. Ignaro del mio fato, e quante volte questa mia vita dolorosa e nuda, volentier con la morte avrei cangiato. Ne mi dice il cor che l'età verde sarei dannato a consumare in questo nateo borgo selvaggio, intra una gente zotica, vil, coi nomi strani e spesso argomento di riso e di trastullo son dottrina e saper, che modia e fugge per invidia non già, che non mi tiene maggior di sé, ma perché tale estima che io mi tenga in cor mio, sebben di fuori la persona giammai non ne fosse segno. Qui passo gli anni, abbandonato, occolto, senza amor, senza vita, ed aspro a forza, tra lo stuol, demolevoli, divengo. Qui di pietà mi spoglio, e di virtudi, e sprezzatore degli uomini mi rendo, per la greggia qua appresso. E intanto vola il caro tempo giovanile, più caro che la fama e l'allor, più che la pura luce del giorno e lo spirar. Ti perdo senza un diletto, inutilmente, in questo soggiorno disumano, entra gli affanni o dell'arida vita, unico fiore. Viene il vento recando il suon dell'ora, dalla torre del borgo. Era conforto questo suon, mi rimembra, alle mie notti, quando fanciullo, nella buia stanza, per assidui terrori o vigilava, sospirando il mattino. Qui non è cosa che io vegga o senta, onde un'immagine dentro non torni, e un dolce rimembrar non sorga. Dolce per sé, ma con dolor sottentra il pensiero del presente, un vano desio del passato ancor tristo, il dire io fui. Quella loggia colà, volta agli estremi raggi del dì, queste dipinte mura, quei figurati armenti, il sol che nasce su romita campagna, agli ozi miei por ser mille diletti, allor che al fianco m'era parlando il mio possente errore sempre ove io fossi. In queste sale antiche, al chiaror delle nevi, intorno a queste ampie finestre sibilando il vento, rimbombaro i sollazzi e le festose mie voci, a tempo che l'acerbo, indegno mistero delle cose, a noi si mostra pien di dolcezza, indelibata, intera il garzoncel, come inesperto amante, la sua vita ingannevole vagheggia, e celeste beltà fingendo ammira. O speranze, speranze, a meni inganni della mia prima età, sempre parlando, ritorno a voi, che per andare di tempo, per variar d'affetti, di pensieri, obbliarvi non so. Fantasmi intendo, sono la gloria e l'onor, diletti e beni, mero desio. Non ha la vita un frutto, inutile miseria.
e sebbene vuote sono gli animi, sebbene deserto, oscuro il mio stato mortale, poco mi toglie la fortuna, ben veggo. Ahi, ma qual volta a voi ripenso o mie speranze antiche ed a quel caro immaginar mio primo, indi riguardo il viver mio sì vile e sì dolente, e che la morte è quello, che di con tanta speme oggi m'avanza. Sento serrarmi il cor, sento ch'al tutto consolarmi, non so, del mio destino. E quando por questa invocata morte sarà mia al lato, e sarà giunto il fine della sventura mia, quando la terra mi fia straniera valle, e dal mio sguardo fuggirà l'avvenir, di voi per certo risolverammi, e quell'imago ancora sospirar mi farà, farammi acerbo l'essere vissuto indarno, e la dolcezza del dì fatal tempererà d'affanno. E già nel primo giovanile tumulto di contenti, d'angosce e di desio, morte chiamai più volte, e lungamente mi sedetti colà sulla fontana, pensoso di cessare dentro quell'acque la speme, il dolor mio. Poscia, per cieco malor condotto della vita in forse, pianse la bella giovanezza, il fiore dei miei poveri dì, che sì per tempo cadeva, e spesso all'ore tarde, assiso sul concio letto, dolorosamente alla fioca lucerna poetando, lamentai co silenzi con la notte il fuggitivo spirito, e da me stesso in sul languir cantai funereo canto. Chi rimembrarvi può senza sospiri o primo entrar di giovinezza o giorni vezzosi, inenarrabili, allor quando al rapito mortal primieramente sorridon le donzelle, a gara intorno ogni cosa sorride, invidia tace, non desta ancora ovver benigna, e quasi inusitata maraviglia, il mondo la destra soccorrevole li porge, scusa gli errori suoi, festeggia il nuovo suo venir nella vita, ed inchinando mostra che per signor l'accolga e chiami. Fugaci giorni, assomigliar d'un lampo, son dileguati, e qual mortale ignaro disventore esser può, se lui già scorsa quella vaga stagione, se suo buon tempo, se giovanezza ai giovanezza è spenta. O Nerina, e di te forse non odo questi luoghi parlar, caduta forse dal mio pensier sei tu. Dove sei gita? E qui sola di te la ricordanza trovo, dolcezza mia. Più non ti vede questa terra natale, quella finestra onde eri osata favellarmi, ed onde mesto riluce delle stelle il raggio, e deserta. Ove sei, che più non odo la tua voce suonar, siccome un giorno, quando sollevo ogni lontano accento del labbro tuo che mi giungesse, il volto scolorarmi. Altro tempo, i giorni tuoi furono, mio dolce amor, passasti, ad altri il passar per la terra oggi è sortito, e l'abitar questi odorati colli. Ma rapida passasti, e come un sogno fu la tua vita, ivi danzando, in fronte la gioia ti splendea, splendea negli occhi quel confidente immaginar, quel lume di gioventù, quando spegnevi il fato e giacevi. Ahi, Nerina, in cuore mi regna l'antico amor. Se a feste anco talvolta, se a radunanze io muovo, infra me stesso dico, o Nerina, a radunanze, a feste tu non ti acconci più, tu più non muovi. Se torna a maggio i ramoscelli e suoni, vanni amanti, recando alle fanciulle, dico, Nerina mia, per te non torna primavera giammai, non torna amore. Ogni giorno sereno, ogni fiorita, piaggia che io miro, ogni goder che io sento, dico,
Irena or più non gode, i campi, l'aria non mira. Ai tu passasti, eterno sospiro mio, passasti, e fia compagna d'ogni mio vago immaginar, di tutti i miei teneri sensi, i tristi e cari moti del cor, la rimembranza acerba.